E' quello che mi ha parato Shotspire da un centino. Cosa timbeme giù kiazzù? Un'adonna, chi... Un'adonna, chi... Un'adonna, chi... Un'adonna, chi... Ti sbrigati perché c'è Jack E' duro il re Madonna Io odio il bloodlust quando sei un cazzo di ranger Porco giuda Fai 50 di danno a uno Ammazzava un altro Gli fai altri 50 Gli fai 50 Gli fai 50 Eccolo! Eccolo se pinte! Eccolo! Capriè! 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 Eeeh! Faccio sì, per favore! Un po' di tui zoom grande, porco giudo! L'ho colpito! No, hai capito un cazzo di cavallo! Ah sì, lo sono fatto a posto! Eeeh, la di sono disegnato il cavallo quando l'ho colpito! Ah vabbè, quella è un altro fatto! Pika scappa perché questo è pazzo! Minchia l'ho uscito io, non le ho? Ah, mazza questi ragazzi... C'era il mato di me! Pizia qua, questo caraventro! Mamma mia, quanto cazzo sono mancato! Aldo sta vendendo una te... Non so perché sta vendendo una te... Nooo! Quindi è Gesù Cristo il re... Aia! Ma l'ho uccidato, l'ho uccidato! Ah, l'ho uccidato! Ah, è morto, morto! Sono morto! Aspetta, non credo che... Il re è morto? Cioè non c'aveva vita? Ah, perché hanno preso l'obiettivo? No, ma non c'aveva pubblicità! Eh, arriva a partire! Eh, arriva a partire! Cioè non c'aveva pubblicità! Ah, è morto! Cioè non c'aveva pubblicità! Non c'aveva pubblicità! Non c'aveva pubblicità! Cioè non c'aveva pubblicità! Oh! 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 Che bifosso! Grazie a tutti